Indubbiamente uscirà Indubbiamente si va? Indubbiamente si va? Ah, indubbiamente è di nome del pezzo? No, uscirà Si chiama Sex Appeal Va bene Vi vedo come sto a fare Quando devo riprendermi E le tue occhie sassini Adila Adila Guarda che mi faccio male, sono fragile, ricorda Stop Cbd Cbd chiaramente Sono le bombarde Spam di emoticon, non delle emoticon di Simone Bellini gentilmente Fatemi togliere la gentilmente Perché ora tutti quelli emoticon? Non lo so, quando è che esce? Sono rotto eh Non si può sapere Mi chiedi veramente Ti ho fatto sentire il pezzo Non te resta loro Raga esce, buono Quando esce fatevi i cazzi vostri uscirà